DIMI QUANTO MI AMI QUANTO? Ti amo così Davvero? Tanto così Ehi, stai bene? Sono tutti morti Prendi anche me Sarebbe meglio andare via C'è nessuno? Ma che diavolo è? Che c'è? Ha visto qualcosa Se ci sei, allora fatti vedere Che c'è lì? L'autostoppista Perché è là dentro? Che cazzo fate dentro casa mia? Morirete tutti Aiuto Ascoltatemi! Vi prego, lo ucciderà Ucciderà chi? Moriremo tutti Sì Oh, povera bambina mia Non aprite quella porta Che c'è lì? Che c'è lì? Che c'è lì? Che c'è lì?